La leggenda del fiume In un paese che non ricordo Verso la fine di questo mondo In un posto surreale successe qualcosa di speciale Un fiume scorreva lento La luna nel cielo sembrava d'argento e si specchiava in quelle acque dove una leggenda nacque di una giovane straniera che si ricava al fiume ogni sera Tutta la notte lì restava e all'alba se ne andava In quell'acqua chiara si tuffava mentre il fiume le sussurrava sussurrava che l'amava e con le sue onde la carezzava Ogni sera il fiume l'aspettava mentre la luna complice guardava Avvolta nel mistero la fanciulla arrivava Il fiume ogni giorno di più si innamorava Finché un giorno, non so perché Il fiume vuole tenerla tutta per sé Quel giorno nel fiume scivolava e l'amore del fiume la inondava Non si è mai saputo essa chi era Ma di quel fiume diventò la dea E nella luna che si affaccia lì ogni sera Pare vederla nel fiume quella straniera Da uno specchio che riflette sulle acque Dove un giorno la leggenda Una Grazie a tutti.